Buongiorno, Kenway. Niente male la tabacchiera che hai lì. Mi sembri astioso, Hornigold. Hai invidia? Perché è più grossa della tua. No, scommetto che è roba giamaicana. Preferisco quella spagnola. E così hai una nave tutta tua adesso. Bene. Ti insegnerò a governarla a dovere. E come si fa bottino nel modo giusto. Dutch, ci rivediamo al villaggio dei pescatori. Sì. Tuo timoniere, Kenway. Stare al timone mi rende fiero, Ben. Mi tiene sveglio. Ecco una preda grassa. Bene, avviciniamoci. Ricorda, quando assalti una nave, devi essere autorevole e devi pretendere il rispetto assoluto dagli altri. In questo modo soggiogherai le menti. Le tue vittime devono sempre sentire nello stomaco un brivido al pensiero che tu possa scattare in qualsiasi momento e aprirli dal cazzo subito. Pronti a ruggire! Fuoco! La gola esposta! Sparagli, Edward! Pronti al fuoco! È arresa ora e sta imbarcando un bel po' d'acqua. Cerca di tenere a freno i cannoni. Puoi mandarla a fuoco. Non ha più speranze. Ora accosta al tuo fianco. Tirateli vicino, su, forza! Tengo un buon dia, signor! Sono il capitano Hornigold e questa è la mia ciurma. Siamo marinai come voi, solo di tutt'altra ambizione. Infatti vogliamo prendere il vostro carico. Vi assicuro che non vi verrà fatto alcun male, purché rimaniate calmi. È tutto chiaro? Non mi mate, signor! Tengo famiglia! Se lo supplico! Nessuno parla la mia lingua? Nessuno? Little bit. Dì ai tuoi amici che rubiamo tutto qua e che non faremo male a nessuno se restate fermi come state. Hai capito? Please to repeat. Oh, ma che cazzo. Chiudeteli nella stiva e portate via tutto quello che potete. Possiamo migliorare la nave. Mi innervosisce navigare con tanta merce rubata. Ti abituerai. Ti servono altri bottini perché questa sia una giornata memorabile.
hose pipe on him. Put him in the scuppers with the hose pipe on him. Bird eye in the morning. Wait up, she rises. Wait up, she rises. Wait up, she rises. Bird eye in the morning. Put him in the brig until he's sober. Put him in the brig until he's sober. Put him in the brig until he's sober. Bird eye in the morning. Wait up, she rises. Wait up, she rises. Wait up, she rises. Bird eye in the morning. Facciamo fuoco! Sì, al fuoco! Cannone pronto! Fuoco! Colpiamola! Li spazzeremo via! Fuoco! Sì, mi sono pronto! Pronti al fuoco! Sta affondando! Fuoco! Questo punto debole! Fuoco! Attendiamo ordini! Vele, di corsa! Leviamo le gambe di mezzanotte! Aprite i trevi, muoversi! Prendiamo il vento, ragazzi! Via tutte le vele! Su, salite! Ammainate tutto! Mano alle drizze, via dal vento! Chiudete i trevi, terzarolate i velacci! ¿Necesita ayuda, caballero?
mattino ricco oggi. Continua così e Nassau sarà la prima città in cui la gente vivrà come Dio comanda. In libertà. Quel che serve è qualche goccia di sangue, sudore e qualche straccio. Non battiamo bandiere e ne siamo orgogliosi. La bandiera nera è solo il simbolo della nostra fedeltà alla libertà dell'uomo. Questa è per te. Onorala. Lo farò. Dammi il registro che hai con te. Se vuoi tenere viva la Repubblica, servono armi oltre che oro. Allora attaccheremo la marina. Finché batteranno la bandiera di Re Filippo, non offenderemo il nostro re. Come avrai visto, il numero dei mercantili che solca queste acque è 3 volte il numero delle navi da guerra. Già, caccia facile, ma in piccole dosi. Giusto. Quindi per stanare la marina bisognerà fare un po' di cagnata. Prendi il pesce piccolo e attiri quelli grossi. Esatto. Quindi saccheggia come meglio credi, capitano Kewe. The poor old stork is dead and gone. Aha! Brigantino della Marina in vista! E occhio, amico! Sei pronto, Kenway? Si arrenderanno senza combattere. Chi vuole attaccare il brigantino ora? Gridisi! Preparate i cannoni! Con quei soldati potrebbero spararti contro una gran bordata. Userò quei barili esplosivi su di loro. Che dici? Sì, ottima idea! I loro ami sono spagnoli! Pronti al fuoco! Fuoco! Yeah! Cannone pronto! Capitano! Il nemico spara! Tenetevi! Attento, capitano! Fuoco! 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 I bucati! Fuoco! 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 Ma sta un colpo ben piazzato! Fuoco! Aspettiamo ordini! Fuoco! Fuoco! Tenetevi forte! Edward, sei impazzito! Fuoco! Hanno la gola esposta! Sparate! Pronti al fuoco! Fuoco! Edward! Buon colpo! Fuoco! Pronti al fuoco! Il nemico spara! Ci hanno colpito! Fuoco! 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 Attenzione, capitano! Fuoco! Siamo pronti! Fuoco! Fuoco! Ci hanno preso!
fuoco! Fuoco! È vulnerabile! Fuoco! Pronti al fuoco! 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 Siamo pronti! Andiamo via dal vento! Calate le vele! Ammainate! All'assalto, uomini! Prendeteli a calci e fategli assaggiare l'acciaio inglese! All'impatto! Aprite i travi! Mettete al vento ogni lenzuolo che c'è! Tieni in ordine, questo è spiegato! Riducete le vele! Forza!
Mollate la maestra! Legate i velocci! Goodbye, best! Tenetemi! Siamo vicini! Assinateli all'inferno! Fate silenzio! Tirate fuori la voce, ragazzi! A poor old man came riding by, and we say so, and we know so. Oh, a poor old man came riding by. Relitto umano sulla rotta! Pare che respiri ancora! My old man, your horse will die, and we say so, and we know so. And if he dies, we'll tan his hide. Oh, poor old man. And if he don't, I'll ride him again, and we say so. And we know so, and I'll ride him until the Lord knows when. Oh, poor old man, he's dead as a nail in the lamp room door. And we say so, and we know so, and he won't come worrying us no more. Oh, poor old man, we'll use the hair of his tail to sew our sails. And we say so, and we know so, and the iron of his shoes to make jack nails. Oh, poor old man. Chiudete gabbie e controvelaci! Calate le vele, ciurma! Liberate i trevi! The sharks will have his body and the devil will take his soul. Oh, poor old man! Sciogliete le vele e cacciatele al vento! Uomo a mollo! Sembra un superstite!
bordo, Edward! Uomo in mare! È un naufrago! Mettiamo il segnale! Fuoco! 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 Pronti al fuoco! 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 Mancato! Provano a spernarsi, buttate mine per controllo! Fuoco! Ricarichiamo! Pronti all'impatto! Non faccio danni! Fuoco! Scoperti! Fagliela pagare, capitano! Fuoco! Le palle incatenate li rallenteranno! Fuoco! Sono soli, signore! Cannone pronto! Fuoco! La paratia è andata in pezzi! La sezione è persa! Fuoco! Lì è vulnerabile! Fuoco! Aspettiamo ordini! Fuoco! Sono ben piazzato lì! Fuoco! Fuoco! Ci stanno sparando! Fuoco! Ecco che arriva! Tenetevi! Fuoco! Lavoriamo, Edward! Chiudete i capi e ci stanno sparando! Andiamo male! Ecco che arriva! Tirate!
un bello scontro. Com'è andata? Sicuro un gran bottino. Ora è il momento di ungere qualcuno e tornarcene nel corso. Giusto. Come possiamo liberarci della notorietà acquisita? Con i soldi, amico. Se corromperai l'ufficiale governativo giusto, ti toglierai quei soldati di tuo. Bene, facciamolo. Voglio incontrare questi buoni samaritani al più presto. Sono d'accordo. Il nemico spara! Hanno fatto gravi danni! Fuoco! Mi caricano in fretta! Non li sottovalutare! Reggetevi forte! Tenetevi! Andremo a finire sulle rocce, Edward! Riducete le vele! Forza! Ammainate la randa, via! Mettete al vento ogni lenzuolo che c'è! Facciamola correre al massimo! Lascate! Togliete vento! Lascate le vele, ragazzi! Rallentiamo! Penso che li abbiamo seminati. Lascate! Via dal vento! Alle brizze! Calate e chiudete i treni! Il capitano si è bagnato! Che ti serve un piccolo aiuto per dileguarti. Si avrà dato il colpo. Ah.
¿Puedo ayudarlo con algo? È incredibile, Kenway. Hai talento per questo lavoro. Più che lavoro è passione. Giusto. Non continuerò per sempre, amici. Voglio solo il denaro che serve a comprare terre e rispetto in patria. Cristo, ma ti senti almeno? Sogni ancora la tua puttanella in Inghilterra quando potresti avere tutte le femmine che vuoi, qui e subito. Ah, i signori hanno scopi nobili. E io che mi credevo in compagnia di manigoldi. Bel bottino oggi. Di che umore è la ciurma? Tutta sorrisi e denti guasti. Si parla anche di incontrare Mastro Kid per derubare una piantagione vicina. Una piantagione? Ambizioso. E anche lucroso, se va in porto. Sì. È una buona idea.